Siamo ancora qui, ok, ora continuiamo l'enigma del galletto Allora, noi da dove siamo venuti? Da lì Da dove, certo, da qui Ma noi bisogna andare qua Ma no Tornate dove sei venuto, girati Ecco qui Ma non c'è il rino Ah no, allora devi ributtarti e... Spera calma di madonna Cristo Gesù Gesù Ecco qui No, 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 qui Dove c'è la tegola rialzata Una scacchiera rialzata Ok, ritira la leva e riraggiungi il blocco Vabbè, anche lì, cioè Anche da lì ci serviva, eh Ma questo non è ancora rialzato Naturalmente raggiungilo passando per quel passaggetto Ecco, questo accanto alla leva Ora, Epic Fail, no? Epic Fail Eh, conoscendoti naturalmente Non che stiamo commentando, eh No, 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 guarda che lo sanno, eh, lo sanno Mi conosco, quindi farò meglio il fail del cazzo Sì, esatto, proprio sugli spunzoni Ti conosco benissimo E lo so Bene, perfetto Rincorsa, salto avanti Niente, oh, non devo sapere Ah, non ho fatto il fail Perché se facevo la rincorsa, volevo fare la nostra punta Qui va fatta la rincorsa Sì, qui va fatta la rincorsa Ci volevo sento azione No Ah, ah Ora devi fare un salto in obliquo La Sì Sì Rincorsa e salto avanti Vai allo spigolo, vai allo spigolo Prendo la rincorsa qui mi ammazza Non puoi farti notte No Io invece ti dico che Ok, vabbè Vai, vai, vai Grande, grande, grande E apriamo il forte Bene Adesso io ti consiglio di Lascia fare a me Ora che hai fatto il rompigapo No Ehi Oh, che bello Dai Ok, allora Vai sul bordo E fai un saltone in avanti Passo indietro No Due per sicurezza Perché Pietro ce la faccio come un salto in avanti Io dico di no Io dico di sì Vai, ora ritornando dove sei venuto Insomma, sulla tegola rialzata Qui? Sì, qui Esatto Oh, stai malata Qua Sì Sì, qua Ora dammi a me Oh, stai Sì, cazzo Sono questi Dai, mi piace tu male Solo questi E mo quanto si incazza Fertiti Fertiti Fermo Ora dammi Mi sono andata a farti potere Bravo Ok Ora gioco io Qui è da dove stiamo venuti Super Saiyan finto Avviatami quando arriviamo a 5 minuti Per favore Oh, mamma Però c'è un punto di schio Cazzo Devo fare ancora Rosolare il masso Oh, shit Oh, shit Oh, shit Bene, se ti prendeva D'avvio Cioè, ma Io ce la vorrei Firmare un masso Mi fa come te Sì, ma Amore Scusate Scusate Mi sono cercato Fatti i lastri Eh, è una birra Buona combinazione Cosa ancora chiusa? Oh, lo sciogno Oh, no Aspetta Ma noi dobbiamo proseguire Nell'altro Piccolo Insomma Qua era per farvi Un'anteprima La tomba di Colopecco Ci fa vedere Che lì c'è lo Sean Oh, vediamo un po' È questa la porta che abbiamo Sì, dove c'erano le tre porte Serrate su questo In infinita Quanto siamo Qua Vai, vai, vai Prende lo Sean Non ce la fai Sì, no Secondo me Guarda C'è una cosa Oh, salva Salviamo Ma giusto Ce l'hai l'occhiali? Eh? Ce l'hai l'occhiali? No, ci vedo lo stesso Oddio, io I segreti della tomba di Colopecco Ho detto che non me li ricordo Quindi non li prenderò tutti Oh, shit Qual è l'idolo d'oro Che si potrebbe montare dietro? No, non è questo Oh, shit Vabbè Facciamo Ecco, è qui, eh Questo è l'idolo d'oro A quanto siamo Su Persone Infinito? Aiuti Ci vediamo la prossima Vediamo la prossima Prenderemo il segreto Nella prossima parte Ok, 5-4